Un giorno importante, due giorni prima del mio compleanno Quindi lei è nato due giorni prima, due giorni dopo la sabba, qualche anno dopo, fortunatamente Quindi fa questi auguri alla sabbia di a te Certo, non ti do il sabba Tutti i giorni più lunghi ma il futuro sarà sempre più grosso, ma anche da sempre Tanti amuri mi piace, tanti amuri mi piace, tanti amuri mi piace, tanti amuri mi piace Un augurio speciale alla Sambia di Tese Calcio che compie 93 anni. Augurissimi, samba! La vado per la samba! No, quanti auguri samba? Quanti auguri samba! Auguri samba! Quanti auguri samba! Auguri samba! Allora, tanti auguri alla samba! Parabéns samba! Mi ha preso in oggi, mi ha preso per voi, parabéns! Auguri a tutti! Tanti auguri samba! Tanti auguri samba! Auguri a tutta la samba! Tanti auguri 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 samba! Me l'ha detto Diometria da fargli, che io non sapevo niente, non sapevo. Grazie a tutti.